Tu non vieni? No, se io resto qua Ma insomma, ma che vuole tuo padre da me? Ma non lo so, se le solite cose parlate, ma fai scusa, ma che te fa paura? Paura? Paura di che? Ma chi ha appresa la scatola di biscotti? Ce l'ho io, ce l'ho io Ah, ce l'hai detto Ah, ecco te qua Augusto? E c'è? C'è Sergio Ah, vattene un po' a casa, ti riuscivo a fare un discorso con questo Intanto avevo finito E sei degnato finalmente da venire qui Guarda che t'ho fatto al suo negozio Eh, è bello, fingiamola così e così Te l'ho rifornito di tutta la roba Ci ho speso le milioni, ma tutta la roba devo guarirà Senti questo prosciutto che è, senti com'è dolce Eh, ho mangiato Senti questo prosciutto, l'ho detto è dolce E' un zucchero, Sergio, lo senti? E' un olivo, senti questo olivo, queste sono greghe, sono Greghi Eh, no, ma dai, sono greghi Sono buoni Come sono, tira di vita Sono greghe Senti, Sergio Io a te devo fare un bel discorso Mi devi dire Se non so, troppo indiscreto, ma di che cazzo vuoi da mia figlia? In che senso? In che senso? Io c'ho una figlia sola E non mi va che va presa in giro Ma io mica la prendo in giro, anzi Mi è morto, io riconto al fatto e mi è successo ieri Mi ha detto a papà, mi porti a comprare un par di scarpe a Via Veneto Capirai a me se ho allargato il cuore, io e i miei figli a Via Veneto Qua chi me l'ha guardato Mentre se stava guardando la patrina delle scarpe Passano due giovanotti e dicono una frase che a me non mi è piaciuta Io mi ciro, la cornuto Via qua, la cornuto E' venuto tutto spavardo il più grosso Mi ha dato un cassotto in bocca Me lo so guardato Ho sputato e ho detto manca il sangue Mi fa uscire la cornuto in guardia Gli ho dato un destro in bocca Mi è cascato per terra come Gesù Cristo Io l'ho terzetto nasale Gli ho frantumato le mucose E gli dicevo Arzati Arzati la cornuto Arzati l'abbetto Pieno di sangue per terra E' il tolitri Non si è arzato Me lo so guardato Me lo so girato Me lo so risistemato a giacca Mi ha detto papà che è successo mi fia Niente, due di passaggio No ma comprai scarpe gli ho detto Senti Te la sposi o non te la sposi mi fia No ma io me la sposo Adesso giusto il tempo un po' di Così un po' di ingranare con questo lavoro nuovo Ah Sergio so quattro anni che ingrani Con questo lavoro Qui dentro ci ha ingranato tutto Ah Sergio Pensa che mi fia E' un po' di ingranare con questo lavoro nuovo